Questo libro parla di quattro eroi Uno con la spada Uno con la lancia Uno con l'arco E lo sfigato con lo scudo Questa qui sembra proprio una puttana Aspetta Ma la storia dell'eroe con lo scudo Oh ma guarda un nuovo Isekai Dove sono gli slime e i cellulari? Ed ecco quattro sfigatelli dal Giappone Vi abbiamo evocato per sconfiggere i demoni Io sono il genio del gruppo Io lo sciupafemmine E io sono minorenne Io invece sono Uno sfigato lo abbiamo capito Quelle sono le vostre armi leggendarie La spada L'arco La lancia e lo scudo Che sfigato Ah già mi piacere Comunque spero che il protagonista sappia qualcosa di questo mondo Ha letto il libro d'altronde E quindi mi stai dicendo che non sei un cazzo Sei proprio uno sfigato Eh già Forse sono davvero uno sfigato Ed ora vi saranno assegnati dei compagni Ma nessuno mi ha scelto Torna quando sarai un protagonista Mi unisco io a lui Ma se vuoi uniamo anche i nostri bacini Davvero? Quel gran bel pezzo di eroina Non la droga Si è unita a lui E lo sta aiutando No Si vede che c'è qualcosa che non Benvenuti in Sword Art Online Cosa posso fare per voi? Aspetta un attimo Aspetta dove sono finiti i miei soldi? Che sta succedendo? Vieni puttanella Stupratore Dico mai pensato al suicidio Ah lo sapevo che ero una puttana Ma vi sbagliate Ah in più adesso lo sa tutto il paese Buon viaggio Si però prima dell'espulsione Per quanto mi riguarda da papà Per evitare che tu lo rifaccia Con la castrazione chimica Ti faccio passare la voglia di farlo per il resto del mondo E' andato tutto a puttane E tu ora farmiamo Se vuoi te le pago una moneta di rame l'uno Se vuoi ti faccio conoscere i miei michievoli slime di quartiere Pezzo di merda Oh merda Sapevo che c'erano anche gli slime Ehi amico ti vedo perso Se vuoi ti propongo qualcosa di diverso Se delle persone non ti puoi fidare Allora uno schiavo devi usare E' proprio vero che Orange is the new black Allora uno schiavo devi usare Allora uno schiavo devi usare Allora uno schiavo devi usare